Apriamo ora la pagina regionale campana con una notizia davvero molto molto importante e straordinaria quella relativa alla vittoria della nazionale italiana nella Winter Cup Under 16 con una protagonista che è tutta nostrana, la posilipina Federica Sacco. Il campionato europeo giovanile per nazioni d'inverno dunque ha ben impresso il marchio partenopeo. Le azzurrine hanno conquistato il titolo 29 anni dopo l'ultima affermazione di una nazionale italiana femminile in questa competizione. Si è giocato per la cronaca a Brest in Francia e la Sacco ha giocato e vinto tre singolari su tre dimostrandosi così punto di riferimento per la forte squadra azzurra capitanata da Giovanni Paolisso. Per Federica, lo ricordiamo, tesserata per il Fireball Napoli allenata dal maestro Lino Sorrentino registriamo la vittoria contro la britannica Allen 6-2-6-3 poi sulla francese Morlet padrona di casa con lo score di 7-5-3-6-6-2 e poi nel match di finale contro la Repubblica Ceca battuta per 2-0 il successo piuttosto veloce per 6-0-6-2 su Anna Siskova che nel 2015 era top 10 europea nella categoria Under 14. E ancora per le statistiche una napoletana non vinceva un titolo europeo a squadre con l'Italia dai tempi di Rita Grande ed eravamo all'inizio degli anni 90. Da ricordare che nello scorso mese di ottobre Federica aveva già vinto il Masters europeo di Tennis Europe confermandosi non ancora 15enne una delle giocatrici Under 16 più forti del mondo. Complimenti dunque alla nostra fortissima Federica Sacco.